Viva la cameretta! Per vivere e giocare in sicurezza! Viva la cameretta! Studiare puoi dormire ed è perfetta! Viva la cameretta! Che più bella non ce n'è! Moretti le inventate, sicure e brevettate, davvero colorate, più corvo e più spaziose! Viva Moretti Compact! E costa meno di quanto pensi? Moretti Compact! Viva Moretti Compact!